è una poesia in realtà che la dedico a tutti noi Rinascente a Dio Un'altra età Oltre i campi fitti di verde Spalle all'albero che si spacca in due Iri di gli aline Al di là del visibile da natura ricalcato La testa libera Chioma d'argento aggrappata al cielo I piedi nudi Radici di marmo Scale verso la terra Già luce di pace Accolto nel tutto Raccogliendo nel tutto Lento il ritmo dei passi Si muove l'avvio Più alto del frumento Nato tra le crepe del secco Ma addio Non è addio Un'alchimia crescente Abbatte il vuoto del nero abisso Là Sulle o briciole di avorio bruciato Di sole annegato Sarai Vibrante calore Disciolto nella sabbia di ogni vento Sarai profumo di grano Il bianco acceso al tramonto sul manto Compatto Sarai suono di fuoco Corda di fumo nell'inverno di legno Sarai morbido latte Sangue di burro nel mattino divino Sarai casa distante fra i boschi perenni Ti amori sognati Sarai bellezza quantica Di spazi e di tempi Dove tu sei sempre stato Dove tu non sai di essere già Grazie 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 a tutti.